Star 4 La forza è con te, giovane Skywalker Star 4 Obi-Wan non ti ha mai detto cosa accade a tuo padre Star 4 Il tuo destino è con me, Skywalker Star 4 Pronto La forza è con te, giovane Skywalker Il professor Rupinco di Babel Hai imparato molto, giovanotto Se tu sei pronto Il tuo destino è con me, Skywalker Il tuo destino è con me, Skywalker Il tuo destino è con me, Skywalker E dietro con il mio cazzo, mi torno a un freddo Il pianeta non lo ti faccio vedere un'altra grazia Risentiamo Ma cos'è? Solo il tuo modo può distruggermi Non ci può Ma chi è? Volenderlo richiama immediatamente E beh La forza è con te, giovane Skywalker Dai sfogo alla tua randia Che fa? Mi sta leccando il culo Tieni con me Ha chiesto scrivi pratica Tu venderà in delirio Anzi è scatenatissimo E beh immagino E' già entrato nel suo archivio di voci E sta selezionando un altro personaggio Per richiamare immediatamente l'uomo Godzilla Ma ci ero Pronto? Parlo con Luigi Morgan, il proprietario della banca No Sono Batman Pronto le stizie? Krakauer Ma poi c'è un centro commerciale Io non cerco nessuno Ma mi ti chiami faccia di merda? Oh crepo che non si capisce niente Ti hai detto? Lo sento, lo sento Viva la figa Ma ciao, senti Noi ancora non ci conosciamo Ah, fottuto pezzo di merda Succhiacazzi Bingo Voce trovata Quelle della famiglia Murphy Casa Murphy? Pronto Lascia che ti dica una cosa Figlio di puttana Non mi serve nessuna bibbia incisa per famiglie Intesi? Come avete detto? Sono a tavola con la mia famiglia Non mi serve una bibbia da 25 dollari Vuoi dirmi che cazzo hai che non fa? E' arrivato il momento di usare l'arma segreta La voce della signora puttanona Signora puttanona chi è? Chi è? Chi è la signora puttanona? Buongiorno per il milanese Sono una milf Veneta Ho visto le tue foto da un'amica di facebook E devo dire che non sono mia città di morire Ma si percepisce che è l'espressione da porco Da maiale da maiale da monta Nooo Si è disattivato Un uomo Godzilla Si è disattivato Presto Nello zoo E' meraviglioso No vabbè Senza dire nulla mi fa morire Ma perché?